Benvenuti ad ATH. Oggi vi diamo dei consigli rapidi su come legare i nastrini di cuoio alle testiere o alle redini, tutta l'attrezzatura americana che di solito viene fissata tramite dei nastrini. Ci sono diversi modi per fare i nodi, non c'è una regola generale, quindi ve ne farò vedere un po' che vi potrebbero venire comodi. In questo caso abbiamo una testiera col suo filetto e proviamo a fare un nodo. Passiamo il nostro laccetto all'interno dei fori, ok, in questa maniera. Di solito cerchiamo di tenere la parte più ruvida all'interno e quella più liscia all'esterno. Vedete che passiamo il nostro laccetto da entrambe le parti. Il nodo più semplice chiaramente è il doppio nodo, quindi faccio un nodo semplice, tiro e poi ne faccio un altro sopra di esso. Eccolo qui. Questo è un nodo semplice, veloce da fare, esteticamente magari non bellissimo, ma funzionale. Ora vediamo invece un altro tipo di nodo che invece potrebbe essere magari più carino da vedere. Quindi sciogliamo il nodo che abbiamo appena fatto. Per questo secondo nodo dobbiamo avere l'accortezza che il lacciolo più basso sia più lungo di quello alto, quindi devo far scorrere la parte alta del lacciolo e allungare quello più in basso. La parte alta del lacciolo la faccio pendere verso il basso, mentre quella alta la avvolgo, vedete, in questa maniera, attorno al lacciolo alto. Dipende da quanto spazio abbiamo fra i due fori. Qui mi ci stanno ad esempio 3 passaggi. Il terzo un po' più stretto, ma ci sta. E poi tiro entrambi i nodi. Vedete, questo nodo è esteticamente più carino da vedere e comunque funzionale anche questo. È un bel nodo. Ora vediamone un altro ancora. Sciolgo il nodo che abbiamo appena fatto. Tolgo tutto il lacciolo, perché stavolta infileremo il lacciolo in una maniera diversa. Ok, piego a metà il lacciolo, sempre lasciando la parte ruvida al centro, e dall'esterno faccio passare entrambi i capi nel foro e tiro. In questo caso farete più fatica perché chiaramente il filo che passa è doppio. Talvolta potrebbe essere anche necessario dover utilizzare una pinza nel caso in cui non si riesca. E difatti questo è il caso. Siamo procurati quindi una pinza e in questo caso andiamo a prendere il lacciolo e a tirarlo. Vedete che l'operazione diventa molto più semplice, anche perché spesso i laccioli appena ingrassati sono scivolosi. Facciamo in modo che l'asola che si viene a creare punti verso l'alto, perché poi dovremo ripassare da lì. Riprendiamo il nostro filetto, lo inseriamo e ripassiamo di nuovo tutte e due le parti del lacciolo sul foro interno. Riutilizziamo la pinza e tiriamo. Fate attenzione che i laccioli siano ben ingrassati e di qualità, altrimenti tirando si potrebbero rompere, o peggio ancora si potrebbero rompere durante l'utilizzo e non è auspicabile. Quindi ripassiamo adesso sopra l'altra asola e tiriamo di nuovo e infine sull'ultimo foro che ci è rimasto. Vedete questo processo un po' più laborioso degli altri due, ma il risultato finale, vedrete, è molto carino.
L'ultimo foro è stato fatto un pochino più piccolo degli altri, ma non importa, noi ci passiamo lo stesso. 1 e 2. Ok, ora andiamo a tirare bene i laccioli in modo che il tutto si tiri per bene. Tiro uno, tiro anche l'altro. Ci troveremo in questa situazione dove abbiamo l'asola che abbiamo creato all'inizio e laccioli che escono dall'alto e quindi li andremo a passare all'interno dell'asola iniziale in questa maniera. Dopodiché, sempre usando una pinza o se riuscite con le mani, andremo a tirare i laccioli in modo che siano ben aderenti. Perfetto, 1 e 2. Ok, questo è il risultato finale. Molto carino, utile, resistente, richiede un po' più di lavoro, ma anche questo è un buon sistema. Questi sono 3 dei sistemi per poter legare i laccioli, ce ne sono molti altri, questi sono i più diffusi e i più comodi. Speriamo di avervi dato dei consigli utili per il vostro lavoro di scuderia e noi ci vediamo al prossimo video.